si continua con la musica Sì, è il ponte 18, lato prua, Patrizia Può essere, gli hanno cambiato, anziché il pavimento di vetro, gliel'hanno fatto Savona, Savona, sempre la costa Esmeralda Ed eccoci Guarda d' pace Vedo Atte Scusa Poi Scusa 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 Il sole si sta bene, non si sente mai il vento, è caldo. Il sole si sta bene, non si sente mai, non si sente mai. Il sole si sta bene, non si sente mai. Il sole si sta bene, non si sente mai. L'ultima parte di Poppa dove ci aspetta scoprire Andrezza. E' il ponte col pavimento di vetro, eccolo qui. Mamma mia, chi ha le vertigini. E' un qualcosa da giudicare. Mamma mia, siamo sospesi. Che bello. Ci sono come minimo 30 metri di vuoto sotto di noi. Il vuoto più assoluto, le nostre scarpe, i nostri visi sicuri. L'ultima parte. Si va, si va, si va, si va. Guardate che belli i nostri piedi. Scoprire. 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 Grazie a tutti. Ciao a tutti.